Liberati. Liberati dalle inutili odissee, dai tormenti e le maree che travolgono i sogni appena nati e già così avvinghiati al cupo di venire. Liberati dalle spire delle inibizioni, dalle anguste prigioni, dai fanali capovolti sul fango, nella neve. Liberati dalla seduzione delle streghe, dagli amplessi dei vampiri. Liberati dagli archivi dei pensieri sottomessi, dagli inchini genuflessi, per timore del giudizio universale. Liberati dal banale richiamo alla mediocrità, dall'apatia, dall'uniformità. Lo sai che puoi morire. Liberati dai progetti disadorni, dal grigiore dei tuoi giorni, che una fila di formiche nere trascinano inesorabilmente verso la disperazione della notte, della tua notte. Liberati dai grovigli di pensieri stanchi, labirinti stravaganti della tua insanabile follia. Fa che ci sia un domani da aggrappare alle tue mani, piene di carezze, piene di certezze, piene di fiori, piene di pane, piene di zampilli di fontane, piene della luce del tuo io, piene di eterno, piene di Dio.